Salve a tutti e volevo fare gli auguri di buon anno a tutti i tifosi romaristi e vorrei chiedere insieme a voi forza Roma Forza Roma e ricordiamo tutti quel tuo grandissimo gol, ricordacelo bene? Ho fatto un bel gol a Berlino e poi devo dire che per me uno dei gol più belli che ho fatto è quello a Napoli contro il Napoli Quello è un Napoli tosso, grande, ciao Emilio, ciao a tutti